ciao caro buongiorno forza Napoli Massimo ti volevo dire eh io non voglio sentire niente Massimo sono d'accordo con te con la parra che l'hai avuto dei problemi dei problemi sì che praticamente eh i palli Massimo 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 non sono stati no Massimo allora Massimo sì sì allora ma parliamo pure di Mertens Massimo allora parliamo di Mertens Iuliano Ronaldo Mertens a crotone serie B e due scudetti tolti Mertens a crotone gol di Mondiali regolari Mertens a crotone rigori fuori aria Mertens a crotone casi clamorosi Mertens Acrotò sempre Mertens a crotò Mertens a crotò Mertens a crotò Mertens a crotò e uno e uno contro mille e uno contro un milione sempre Mertens Mertens a Crotone! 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 Cambiate il disco! Cambiate il disco! Mertens a Crotone! Mertens a Crotone! Mertens a Crotone! Mertens a Crotone! Per quanto tempo vogliamo andare avanti? Giuliano Ronaldo? Mertens a Crotone! Serie B e due scudetti tolti? Mertens a Crotone! Montari che fa gol, Mertens a Crotone Rigore fuori aria con la Roma Mertens a Crotone E vi camma parlà Ma voi veramente, secondo me, state percorrendo una strada State percorrendo una strada tortuosa Perché se vogliamo parlare di errori arbitrali Iniziamo oggi, lunedì Mertens a Crotone Grande Valtero Iniziamo oggi, lunedì 8 gennaio E finiamo martedì Ma non 9 gennaio Martedì 9 aprile 2057 Mertens a Crotone Mertens a Crotone Mertens a Crotone E basta Gol di Mundare, eh ma Mertens a Crotone Eh ma ho contatto Julio Ronaldo, eh ma Mertens a Crotone O Rigore fuori aria, eh ma Mertens a Crotone Ma veramente volete parlare di arbitri? Ma veramente volete parlare di arbitri? Restate dignitosamente in silenzio Se avete un pizzico ancora di dignità Cosa della quale io dubito fortemente Fortemente dubito Mertens a Crotone Poesia da dedicare Poesia da dedicare Io venti, non ci stressa Stai a sotto Non ci pensa Noi a chi ci guarda O facciamo all'agrià Tu Sei solo Puntini, puntini, puntini Inizia colà Finisce colà Accentata Noi ti fammi per squadra e città Tu sei senza patria E dignità Facciano piacere Statta zitta E non parlare Anzi Avrei detto Statta zitta E non chiamare Anzi Grazie a tutti.